dona conforto a noi, figli di coloro che si trovano in tutte le foibe di tutta questa nostra triste terra. Il ricordo degli infoibati, ma anche dei tanti esuli dall'Istria e della Dalmazia che ora riposano nella terra trevigiana. Questo forse è il momento più toccante della mattinata di cerimonia all'interno del cimitero maggiore di San Lazzaro. Il primo saluto è stato al monumento dedicato ai partigiani e volontari della libertà, dove forte è stato il passaggio contro la guerra da parte del cappellano militare. È insegnamento perenne dell'orrore assurdo, del lutto, della devastazione che ogni guerra porta al mondo. Poi il corteo, con davanti il prefetto e il sindaco sotto una pioggia battente, si è spostato al monumento ai caduti della seconda guerra mondiale, ricordati con le note del silenzio. Dopo un ricordo ai caduti della Grande Guerra, il corteo si è spostato davanti alla stele dedicata ai caduti in volo, con la preghiera dell'aviatore. Per portare ovunque tu doni la luce, l'amore, la bandiera e la gloria d'Italia e di Roma.